e ciao a tutti ragazzi bentorni a questa nuova vera BISCO! dove sei? aurora ci sei? aurora! madonna dove sei? ma tu sai che non ti vedo bianco perchè non ci sei? io ero una nuova arrivata al college e ti aspettavo qua di fuori aspetta allora devo essere una sexissima ma che schiena e la burri a tutti fuori a dopo gothic e una cosa che non c'è questo va questo va allora walt mh neri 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 Vabbè? Viero nuovo, vabbè non? Vabbè adessi! Io mi chiamavo tipo Fanny Allora, Kami sono pronta! Vabbè? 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 Dove stai Pizzoro? Ciao amori! Vabbè? Sei un po' bellissima! Divina che ti metti un tasto che hai benvenza! Allora, come vedi qua ci sono tutti a cicchia e mani un po' belle Ovviamente la più bella sono io Allora, prendi una portetta di capelli abbiamo il parrucchiere personale, abbiamo tutto quello che caro lo vuoi infatti mi stavo preparando ma poi ho saputo che eri arrivato a piedi ho saputo che eri arrivato a piedi che sia la mia amia ovviamente me la posso uscire non ho saputo io è l'opera il mercato è tutto il mercato aquec aca aquec aquec che è l'uso aquec ci chiamo un mossa ci chiamo un mossa ci chiamo un mossa io oggi io oggi io sono un mossa adesso sono una diabla forse non l'hai capito sono una diabla io ti rovino che bello questo non le faccio sono un mossa madre è lo stesso non è l' судia non ha mai è lì è lì è lì è lì Oggi c'è la sfilata di sportivo, quindi vestiti abbastanza sportivo. Oggi c'è la sfilata di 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 sportivo. C'è la sfilata di sportivo. L'esprit delle sportivo. Non le faccio la sfilata di sportivo. no a mia io non so che non so a mio tagli sono più vado a spilare così mi daranno 10 e mi spiagano quella più grande quando mi dicevi non è che io ero ok vabbè che vabbè ci non possiamo vabbè io ero sporchita non elegante oggi non so niente facciamo che io ero la più io ero la più brava a spilare no io intanto ero la più brava poi diventavano uno dei più bravi è rotto io ero la più brava a spilare io ero la più brava a spilare io ero la più bravi io ero la più brava a spilare io ero la più bravina lo ero la più brava a spilare la più brava a spilare io ero la più brax se non j Adesso, diciamo che io mi ero uscita, diciamo che lei è un po' di me, diciamo che avevo vinto io, e cioè tu mi andò arrivata bene, e dopo, e dopo, alla sera, mi andò a dormire, e che mi devi sentire, allora. Adiós! Aspetta, amore, sono ancora pronta. Oh mia, non ho bisogno che ci cambi. Oh, è qualche palle, no? Amore, lui sa che tu vuoi vincere perché io vuoi vincere, ma no, ma questa scuola che mi sento solo io. Ma, non sono lì, ho vinto. Oh, ma... Che tu hai usato il mio trucchetto, me l'hai rubato! Non saremo più migliore... Non saremo più migliore amiche, addio! Oh, mia mamma, non devi fare così! Non mi chiamare amio! Non siamo mica ci chiamare! Non siamo mica migliore amiche! Hai tradito la tua migliore amica, addio! Ti voglio bere, ti voglio bere e ti voglio mare! Ma io non voglio! Cogliona, manco io! Ma sono proprio inutile al mondo, che schifo! Ma che ti vuole? No, non è completamente diverso. No, vuoi pure, non è vero... Ho, ma che sto mentre ho vincere un bel kg. Qui solo può essere molto più molto più amici! A me, a me, a me, a un po' più amici! Buongiorno è vero che è un bel sogno! È un bel sogno che l'aiutato molto calmo! Di tipo di solido, non è vero che tutto... a me ore? a me ore è secco a me ore è giusto a me ore è giusto a me ore! fermate! non ti sparò una cosa? Seba una cosa cosa faccio? eh si ma è Skyroft sei coglioni amore io sono così sono nata conti sono nata sexy bellissima Eh, non è che ovviamente sei meno bella di me Facciamo una gara e una cucina e tutti i vestiti E poi abbiamo messo in gestione da tutti No, no dai, però sei più bella non mi piace però così No no, ma prima era la stessa vita più bella Ma così? Allora facciamo che tu mi fai dei complimenti Spero che sia bene Bene, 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 bene Anche tu devi fare tutto bene Ma ti volentò metiamoci un pijama Ma io ero simbato Ma io ero simbato Ma non mi ha ovvio a giocato la brazza In che senso? Ma non mi ha ovvio a giocato la brazza Perché? Che? Allora, tre pochi rientri Vengi due giorni Eh? Oh, intanto, continuo a giocare io troppo con i miei Abbiamo fatto i miei No, la tua lenta Un po' cappello Lavori Lavori sei? ok io sono pronta per andare a cena tu sei uscita dal gioco? si perché? troppo bello rasco anch'io allora ho un po' Grazie a tutti. Cioè, poi stronze, cioè, stronze a parte che non si dice perché comunque, cioè, non è bello dire che siamo stronze, perché a te non te l'abbiamo mai detto stronza e non ti abbiamo mai mandato affanculo. Quindi scusami, cioè, non è bello dirlo, cioè, capito? Bobbi, non ti mangiare il pane! Bobbi, le cuffiette! Comunque non è bello dirlo, perché non, no, no, cioè, allora anche tu scusami, eh, cioè, brutto. Bobbi! Bobbi! Ma guardate che non sono tanto stronza, cioè, non sono tanto stupida, sappiamo che stavate giocando, eh, cioè, non mi crede tanto stupida. Ma guardate che non sono tanto stronza, cioè, non sono tanto stupida, sappiamo che stavate giocando, eh, cioè, non mi crede tanto stupida. Bobbi! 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 Robbi! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.